5, 4, 3, 2, 1, vai, accenno a sinistro e 70, destra 4, gira poco, chiude e taglia, e 70 a sinistra 4, e 70, destra 3, vai, taglia, e 70 destri, accenno destro, e 50, ritarda, meno sinistra 4, lunga, accenno destro, ritarda, meno sinistra 4, lunga, in inversione destra, la pianta sporca, sai destra, 100, destra 4, taglia, Kim, accenno a sinistro e 70, con dossi, scende al secondo, e 20 rotti, al palo, sinistra 4, chiude, sporca, taglia, e a sinistra 5, lunga, e 50, subito a sinistra 2, su pieghi, scende, sporco, taglia, e diventa a sinistra 5, lunga, e 30, destra 5, scende, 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 e sinistra 4, diventa 3, taglia, subito, sporco, e 70, che salgono, e 30, accenno sinistro, lungo, diventa, al cartello, sinistra 3, chiude, e 30, accenno destro, che a sinistra 5, lunga, tieni, in destra 4, sudosso, non saltare, e accenno destro, lungo, e 50, sinistra 5, chiude, e 70, molta attenzione, sinistra 90, sinistra 90, in destra 3, e 70, destra 5, sudosso, chiude le rose, e 50, sinistra 5, rotta, e accenno destro, con dosso dritto, non saltare, e sfila sinistra, occhio alla compressione, compressione, e taglia, 70, e sinistra 4, lunga, tieni, in destra 3, taglia 50, sporca, e destra 4, e sinistra 4, diventa 3, al cemento, e bicchio dritto, 20, destra 2, in sinistra 1, 1, e 70, destri, al rovescio, meno destra 4, in sinistra 1, sudivio, rotta, sinistra 1, sudivio, rotta, e 30, sinistra 4, sudosso, scende, apre lunga, e 100, meno dosso, e sinistra 5, rotta, sporca, e destra 3, gira, sporca, in sinistra 4, tieni, in, destra 5, vai, e accenno destro, lupo sale, e dosso dritto, non saltare, sfila destra, e accenno sinistro, e 50, destra 4, occhio interno, occhio interno, e 30, e accenno destro, sudosso, e destra 5, e accenno sinistro, sudosso, in, accenno destro, meno destra 5, chiude, in sinistra 4, tieni, in destra 4, occhio interno, in sinistra 4, tieni, e accenno destro, in sinistra 5, lunga, e 100, con dosso dritto, e accenno sinistro, lungo sudosso dritto, e 70, spalo, attenzione, ritardo a sinistra, 5, chiude, e diventa 3, gira poco, e taglia 100, e attenzione alla retta, destra 4, diventa 3 allo specchio, e subito, destra 90, subivio, occhio, sinistra 4, tieni, e 20, destra 3, vai, e destra 4, tieni, in sinistra 5, 30, meno destra 4, chiude, in sinistra 2, subivio, 2, subivio, e 30, sinistra 4, taglia, e destra 5, taglia, e 30, sinistri, e accenno destro, e 30, accenno destro, sudosso, in sinistra 5, lunga, in accenno destro, occhio interno, 50, sinistra 5, chiude, e 70, accenno sinistro, e sinistra 2, sporca, 2, sporca, in, destra 3, chiude, no sporca, 2, no, 2, no, e 30, destra 4, chiude rotta, 2, no, sempre quella di prima, arco Dio l'antitaglio, 4, chiude rotta, spina destra sudosso, e sinistra 4, tieni, e 20, sinistra 90, occhio questa, non mezz'ora più, accenno destro, e 30, sinistra 4, e 20, attenzione, ritarda stretta, inversione destra, di merda questa, meglio, sinistra 4, sporca, in destra 5, sporco, tutto sporco, in sinistra 3, taglia, chiude, e destra 5, taglia 70, e 90, occhio, doso, sinistra 5, e sinistra 4, sinistra 5, sinistra 4, 30, destra 90, subieghio sporco, occhio interno, e 50, a rail, accenno destro, e 70, accenno destro lungo, in sinistra 4, tieni, in destra 5, lunga, occhio interno, occhio, in sinistra 4, taglia, e sinistra 5, chiude, vai, sinistra 5, e sinistra 5, e 70, accenno destro lungo, al paletto diventa 4, lunga, taglia, sale, e 30 al bivio, destra 90, sale, 90, sale, e accenno sinistro lungo, sudosso dritto, e subito, sinistra 4, in destra 5, in sinistra 5, 50, meno accenno sinistro, in destra 4, lunga, taglia, e 20, inversione sinistra stretta, inversione sinistra, sporca, vai, accenno destro lungo, in sinistra 3, vai, e 50, a rail, ritardo a destra 4, e 70, sinistra 4, e 20, sinistra 3, chiude, subito, 50, addosso dritto, e accenno sinistro, in destra 4, subito, e 50, meno accenno destro lungo, in sinistra 4, chiude, 50, rovescio, meno sinistra 3, chiude, gira poco, in inversione destra rotta, in inversione destra rotta, e 20 ritarda, destra 5 lunga, diventa 4 subito, fidati, e 30 ritarda, sinistra 3, gira molto, dai, dai, abbiamo abbassata, 3, abbassata, brava, 8,26, se è giusto, comunque è meno,